2, 1 e vai, vai 100, vai dosso sconnesso, occhio, accenno destro, vai 50, al blu, destra 4, meno meno scomposta, vai 50, accenno destro e subito, attenzione, sinistra 2, meno meno balla, sali 50, sinistra 3 più, diventa 4 più, vai 100, al muro, accenno destro, in sinistra 3, vai 50, sconnessi, sinistra 3 più, sporta, occhio, vai 100, sali, occhio, salto, sinistra 4 più, vai 50, sconnessi, piega sinistra, destra 4 meno, e vai 50, destra 2, vai piega sinistra, 100, in sinistra 3, 3, in destra 3, meno sali, per sinistra 4 meno, e subito, attenzione, sinistra 2 meno meno sporca, subito, destra 2, ai 50, destra 2, accenno destro, e subito, sinistra 4, vai accenno sinistro, e subito dopo, attenzione, scigano ingresso destro, ai 50, sinistra 5, e subito, destra 2, ai 100, vai destra 5 meno meno, vai pallettoni, e poi, occhio, 50, stacca, tornante destro, subito, sinistra 3 più, per destra 3, meno sconnessa, e 50, sali sudosso, accenno sinistro, scendi 100, e occhio, e occhio, blu, destra 4 meno, vai 50, subito, tornante sinistro, vai 100, destra 2 meno sporca, vai, accenno destro, per sinistra, 4 più, vai accenno destro, per destra 3 meno, e subito, attenzione, scigano ingresso sinistro, e subito, vai 100, al blu, sinistra 3 meno meno, in destra 4, vai 50, sinistra 3 meno, e vai 50, destra 2, 100, e occhio, lì, sinistra 3 meno meno, vai 50, destra 4 meno, vai 50, occhio, sinistra 2 meno, scomposta, sconnessa, vai 50, accenno sinistro, e sinistra 4 meno meno, occhio, balla sporca, vai 50, destra 5, vai a manetta, vai 100, vai, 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 destra 4 meno, per sinistra 4 più, vai 70, a triangolo, accenno sinistro, per destra 3 meno meno, in sinistra 2, vai destra 3, al blu, sinistra 2, per destra 3, e vai sinistra 3 più, vai 100, e occhio, al blu, sinistra 2 meno, vai 100, al cancello, destra 3 più, per sinistra 4 più, vai 100, e vai destra 3 meno meno, 70, sinistra 4 più, dossata, occhio sporco qui, subito, subito, destra 2, scendi, e 50, accenno destro, al blu, sinistra 3 meno, in destra 4 più, e vai, accenno sinistro, per accenno destro, e subito, sinistra 4, per subito, sinistra 2, sali dosso 50, e al blu ancora, sali su dosso, bravissimo, al secondo blu, sinistra 2, in destra 2, per sinistra 2, per destra 3 lunga, vai 50, accenno destro, in sinistra 2, per destra 2, e 50, accenno sinistro, vai 100, e al triangolo, attenzione, sciega in ingresso sinistro, allo stop, occhio sinistra 4, compressione, e vai accenno destro, e 50, sconnessi, sinistra 4 più, vai 50, e occhio sinistra 2, in sinistra, destra 2, accenno sinistro, per accenno destro, vai 30, sinistra 3 più, e vai fine, e mostro, ah che bello, mostro, grazie